RASTEGA, SRECE, DA LA FACIA CARI JESUUUUU JESÚ, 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 PER NOI TU SAI DAVVERO Cosa ci fai lì, JESÚ? Volevo parlarvi di alcuni Peardemic 2 Un modo anche per chiudere questo straordinario Peardemic 2 Il film inizia con il logo della casa di produzione SCEMOS E NISTO SIC Sono felice per voi Ma neanche il tempo di dire un testo Un anno fatto di merda Di passione, risate E video di 2014 Questo è stato l'anno del cambiamento L'anno merda Perché io, povero e luso del 2014 Mao, io mi ci sono merda E questo, cari 2014 Significa che è merda Significa che li farò in modo un merda Ma che è un testo Tanto sono io quello che li dovrò Un testo Io questa non mi accetta